Buongiorno amici, da possessore iper soddisfatto dello smartwatch Honor Watch 2, Magic Watch 2, vi racconto un pochino il confronto con il Huawei GT2 Pro che ho comprato per questo Black Friday. Purtroppo non ho resistito alla tentazione. Ora, si tratta di due modelli sostanzialmente molto simili in termini di dimensioni e anche di caratteristiche, perché appartengono alla grande famiglia degli Huawei Watch 2, Watch GT2, questo la versione più economica, quindi l'Honor, e quest'altro invece è la versione più lussuosa, perché è il Pro, come vedete un pochettino più elegante, di materiali un po' più pregiati, più in effetti un pochino più bello. Solo che la domanda che mi sono fatto è, in generale, vale la pena optare per questo modello, quindi la versione Pro, la versione più costosa, quando c'è il GT2 che comunque, o l'Honor Watch 2, che comunque sono dei terminali che costano meno, hanno un hardware grossomodo simile e tutto sommato non c'è una grossa, diciamo quasi per nulla, differenza in termini di funzionalità? Provo a dirvi la mia con questo video. Cominciamo col dire, di sicuro come vedete, questo più da ufficio, più elegante, guardate pure il quadrante in stand-by come è più bello rispetto a quello del modello più sportivo, più pesante, leggermente più spesso, adesso c'è pure la cover però tendenzialmente leggermente più spesso di questo qui, come vedete. In termini di funzionalità presenti all'interno dei menu non cambia assolutamente nulla, perché tutto funziona nello stesso modo, quindi sensore battito, sensore dell'ossigeno nel sangue, barometro, altimetro, sono uguali in tutti e due. A dir la verità, sono diversi i sensori dietro per il rilevamento del battito. Non so se è solo un layout diverso o anche un hardware diverso, però non ho notato differenze significative in termini di rilevazione del battito o dell'ossigeno nel sangue. Cosa diversa è chiaramente la durata della batteria nel momento in cui utilizzo queste funzionalità che permettono di avere un display sempre acceso. Questo dura leggermente meno rispetto a questo, quindi con il display sempre acceso in questo modo io con questo riesco a coprire una settimana. Ho fatto ancora 3 giorni, però sono al 50%, quindi la proiezione vuole che duri circa una settimana. Questo mi dura un po' di più, arrivo di sicuro a 10 giorni, col display poi in stand-by spento arrivo anche a 2 settimane, senza problemi. Cosa cambia quindi? Andando un pochino più alle differenze, che potrebbero eventualmente giustificare lo scegliere questo rispetto a quest'altro. Di sicuro l'eleganza, quindi questo magari è un modello più da ufficio, vero, più bello, vero, più pesante, vero. Forse meno indicato per lo sport perché il cinturino di pelle credo che col tempo si deteriori. Ok, evidenze quindi estetiche che sono abbastanza palesi, ma una differenza che secondo me potrebbe fare la differenza in alcuni casi è la modalità di ricarica dei due telefoni. Vediamo le due basette. Questa è la classica basetta Huawei che ha dei contatti sui quali si poggia il telefono e poi, no, si poggia magari così, e poi qui si attacca l'USB-C. Questa invece è la basetta del nuovo, che è wireless, dunque si poggia sul telefono e il telefono si carica. Allora, amici, dicevamo che questa è la ricarica wireless a differenza di questo, quindi se malauguratamente doveste essere in giro e dimenticare la piattina per ricaricare questo qua, quindi quello più economico, potreste avere un po' di problemi se qualcuno vicino a voi non ha lo stesso device. In questo caso invece il problema non si pone perché essendo wireless è sufficiente utilizzare qualsiasi dispositivo di ricarica wireless, come per esempio questo bel battery pack che ho, per far partire, se Dio vuole, la ricarica. Vediamo il pelo della diretta. Vi giuro che funziona perché l'ho provato poco fa. E però capisco pure che sulla fiducia non va sempre bene. L'aveva preso. Contatto scarso. Diciamo che se lo lascio così, dopo un po' di solito funziona. L'ho fatto poco fa e si ostina a voler nascondere il risultato ottenuto, ma ecco.
un minimo di pazienza e niente. Ok, quindi funziona come vedete, per fortuna mi ha evitato figuracce. Quindi dicevamo ricarica wireless che per quanto comoda ha un effetto negativo perché determina una capacità di ricarica più bassa rispetto a quella che offre invece il modello più vecchio. Quindi i contatti che ci sono qui permettono di ricaricare più velocemente questo smartwatch rispetto a questo. Chiaro, non è un problema perché vabbè, questo l'ho caricato ad oggi ancora poco, però lasciandolo caricare mentre pranzo lui si carica lo stesso, quindi non è un grande svantaggio quello dovuto al tempo di ricarica più lungo. Svantaggio sarebbe invece non trovare la piattina, non avere a disposizione la piattina quando questo è scarico. Problema che su questo terminale qui, sul nuovo, non si pone perché si può banalmente utilizzare un qualsiasi dispositivo di ricarica wireless. Dunque, quando scegliere questo il più costoso e quando scegliere questo che quello meno costoso? In generale, per come la vedo io, premessa, sono solo miei pareri personali, quindi opinabili e sbagliati a piacere. Quindi, se volete uno smartwatch sportivo con delle funzionalità quali GPS, impermeabilità, possibilità di rispondere alle chiamate e con un design un po' più sportiveggiante e un pochino, se vogliamo, più leggermente più sottile, perché in realtà questo come cassa ha la stessa dimensione, ma ha il vetro in 1 millimetro più spesso, quindi nulla. Quindi dicevo, per un uso di questo tipo, e se non avete problemi, vi riuscite a ricordare sempre di portarvi dietro la piattina per la ricarica, questo device secondo me non ha nulla da invidiare a questo qui. Quindi magari quello nuovo, il GT2 Pro, lo utilizzerei più per un uso, diciamo, ufficio, business, lo consiglierei più per un uso ufficio, business, questo più per un uso sportivo. Premesso che modificando il cinturino questo guadagna pure in quanto ad estetica, quindi il problema non si pone. Certo, la cassa del GT2 Pro è più elegante rispetto all'Honor Watch 2 piuttosto che al GT2 classico. Però c'è da dire che secondo me il grosso della differenza lo fa anche l'offerta che trovate in quel momento, perché questo a 100 euro, se c'è stato in offerta al Black Friday, secondo me era un gran bell'affare. Questo al Black Friday era a 169 euro. Probabilmente 69 euro, quantomeno per l'uso che ne faccio io, non giustificano l'acquisto di questo device. Di sicuro più bello, di sicuro più elegante, di sicuro indossabile in più occasioni, quindi non solo in occasioni casual come questo, ma anche in occasioni magari più, che ne so, un matrimonio, una cerimonia. Non sfigura perché è molto elegante il layout e anche come vedete lo stand-by di questo è più bello rispetto a questo. Se Dio vuole, ecco questo qui. Lasciate stare che mo c'è la copertura, però in generale è più elegante di questo. Poi, chiaro, ognuno un po' fa le sue valutazioni, ma vi lascio il link in descrizione, fatemi sapere quali dei due preferite in funzione pure di quello che è l'uso che ne fate. Vi dico pure che i due prezzi che vi ho citato li ho pubblicati nel canale Telegram sul quale pubblico e ripubblico ogni giorno le migliori offerte che mi passano per le mani, quindi se vi consiglio di iscrivervi così magari se qualcosa vi interessa vi arriva e senza doverla andare a cercare e senza dover sudare come magari faccio io che sono un pochino più appassionato. Al solito, se avete dubbi, altro, scrivetemeli nei commenti e vi risponderò non appena possibile.